andiamo là sopra vai sopra vai andiamo entriamo e vediamo acqua camina entriamo temo a guardare come si che c'è clove nessuno un caminato dai Ehi, vai, camina, vai, camina. Oh, vuoi caminare? Cazzo! E muoviti! Ehi, vai, camina. Ehi, vai, camina, vai, camina, vai, camina, vai, camina. Ehi, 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 vai, camina. Ancora tutti dormono a quest'ora. Stai fermo. Ehi, vai. Andiamo a casa con Ciccolini. Andiamo a guardare, dai. Guarda quanto scala è molto incunocco. Ehi, vai, camina. Qualche giorno mi spezzo il collo con voi tu. Eroci. Aspetta, Cicco, piano. Mamma mia. Guarda. Mamma mia, come scala. Eroci. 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 Pora, camina. Cicco piano. come in come in come in da te dai orti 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 aspetta bravo a orti orti o Grazie a tutti.